Ciao a tutti, oggi vi presento queste graziose muffole fatte con un motivo traforato, abbellite con delle perline e alla fine ho messo un frufru. Sul davanti, diciamo, si presentano in questo modo, mentre dietro le troviamo così. Adesso andiamo a vedere come si realizzano. Allora, come sapete, a me piace sempre fare il disegnino in modo tale che abbiate tutte le misure. Ovviamente poi queste sono le misure che ho utilizzato io. In linea di massima dovrebbero andare bene per chiunque, però perché insomma la mano è quella. Chiaramente poi voi decidete in base al filato, eccetera, i punti da mettere e così via. Allora, per quanto riguarda, diciamo così, il frufru che ho utilizzato, questo è un frufru di un motivo che vi avevo già spiegato precedentemente, ma comunque insieme lo andremo a rifare. In più ho aggiunto le perline, come vi dicevo, anche queste sono, diciamo così, in più, nel senso che potete anche decidere di non metterle. Potete decidere di metterle insieme a me quando faremo il video, oppure potete anche decidere di eliminarle proprio. A quel punto saltate direttamente tutta la trafila. Ho utilizzato un elastico 1-1 e poi in questo caso ho utilizzato un motivo che è traforato, come potete vedere, semplice semplice da fare. E poi ovviamente sono andata a creare il guanto. I guanti sono speculari. Ciò significa che prima andremo a fare un guanto, in questo caso io ho scelto per primo la mano sinistra e poi andremo a fare la mano destra. Essendo speculari significa che se con la mano sinistra partiamo dal palmo della mano, con la mano destra partiremo da sopra, ok? Comunque vi farò vedere. Allora, per quanto riguarda le misure, il frufru più o meno è 2 cm, l'elastico è di 7 cm, il tutto, cioè questa parte con questa, misurano 10 cm. Poi diciamo che da dopo l'elastico fino al pollice, cioè questa parte qui, che o comunque ognuno di voi può misurare, può essere dai 5 ai 6 cm. Il pollice è tra i 6, 6,5 e poi diciamo così da qua fino a qua su, ok? Viene 11,5 cm. Poi da diciamo così da qua, ok, fino a qua è 10 centimetri. In totale abbiamo il guanto che misura 29 centimetri, quindi in totale da qui a qui è 29 centimetri. E queste più o meno sono le misure. Adesso non vi dico ovviamente che tutto vi serve, nel senso che comunque serviranno dei ferri del 3,5, del 4, delle perline, potete decidere di prenderle più piccole, un po' più grandi, di colori diversi ovviamente, questo è a vostra discrezione, ecco. Adesso andiamo a vedere come si realizzano. Allora, la prima cosa da fare è posizionare le perline all'interno del filo. Ovviamente avrò bisogno di un ago, cioè io mi aiuterò appunto con l'ago, in modo tale da infilare le perline molto più velocemente. Va da sé che se non volete infilare ovviamente le perline, potete tranquillamente saltare tutta questa parte e lavorare tranquillamente l'elastico normalmente senza perline. Oppure potete decidere di aggiungere le perline successivamente con l'ago e il filo. Adesso cosa facciamo? Andiamo semplicemente a infilare l'ago nel nostro filato
in questo modo e andiamo a infilare le nostre perline. Allora, per questo passaggio avremo bisogno di 40 perline, ok? Quindi le posizioniamo tutte all'interno e proseguiamo in questo modo fino ovviamente a passarle tutte nel filo, ok? Allora, una volta posizionate le 40 perline, tenete presente che queste sono, allora non c'è scritto nella scatolina da quanto sono, però sono diciamo come grandezza mezzo centimetro, ecco, neanche un centimetro, quindi sono così piccole. Ovviamente potete mettere quelle che volete. Allora, una volta posizionate appunto le perline, andiamo ad eliminare ovviamente il lago che non ci serve più e passiamo direttamente ai ferri. Per l'occasione andrò ad utilizzare i ferri del 3,5 e andiamo a fare appunto l'elastico. Prima dell'elastico ovviamente andiamo a fare il motivo che io vi avevo già spiegato precedentemente ed è il bordo con volant ai ferri numero 108. Vi lascio qui sopra il link se volete andare a vederlo e andiamo a vedere come si realizza. Allora, io qui ho già fatto uno schemino. Il bordo che io ho scelto, ovviamente il pulsino sarà di 40 maglie, quindi andremo a fare, seguendo il motivo, dovremo andare a fare il numero delle maglie, in questo caso le 40, moltiplicate 4 volte e mi dà 160. Chiaramente a queste 160 maglie il motivo mi dice che devo togliere 3 maglie, quindi da 160 passerò a 157 maglie totali, ok? Quindi andiamo a montare sul ferro esattamente 157 maglie con i ferri del 3,5. Naturalmente spingete le perline per avere il filo, perché tanto le perline in questo caso non ci servono, ok? Ho posizionato quindi le 157 maglie e adesso vado a lavorare in questo modo. Il primo ferro andiamo a fare il vivagno, vi lascio qui sopra il link che vi riporta al vivagno. E proseguiamo con tutte le maglie a diritto. Quindi tutto il ferro a diritto. Ok? Quindi lavoriamo tutte le maglie a diritto. Naturalmente fino alla fine del ferro. Arrivati alla fine del ferro, ovviamente chiudo come con il vivagno e vado a lavorare il secondo ferro, tutte le maglie a rovescio. Quindi andiamo a fare tutto a rovescio, compreso ovviamente il vivagno, perché sul rovescio del lavoro il vivagno va lavorato a rovescio. Quindi proseguiamo con tutte le maglie a rovescio fino alla fine del ferro. Il terzo ferro andiamo ad iniziare il motivo vero e proprio, quindi andiamo a fare in questo modo. Lavoriamo un diritto e poi andiamo a ripetere questo schema, cioè 2 diritti, 1 e 2, e andiamo ad accavallare la prima maglia lavorata sopra la seconda, in questo modo. E andiamo piano piano praticamente ad eliminare le maglie. Quindi rincominciamo da capo e andiamo a fare 2 diritti, accavalliamo una maglia sopra la seconda, 2 diritti, accavalliamo la prima sopra la seconda, di nuovo 2 diritti, accavalliamo la prima sopra la seconda, 2 diritti, accavalliamo sopra la seconda.
Proseguiamo in questo modo fino ad arrivare alla fine del ferro. Arrivati alla fine del ferro, ovviamente, andiamo ad accavallare l'una sopra l'altra. Giro il lavoro, il secondo, diciamo così, e ultimo ferro per fare questo motivo, andiamo semplicemente a fare in questo modo. Passiamo una maglia a rovescio senza lavorarla, dopodiché andiamo a fare 2 maglie insieme a rovescio e così per tutto il ferro. Quindi 2 maglie insieme a rovescio, 2 maglie insieme a rovescio, 2 maglie insieme a rovescio, 2 maglie insieme a rovescio e proseguiamo così per tutto il ferro fino ad arrivare praticamente ad avere sul ferro esattamente 40 maglie. Allora, ho creato praticamente il mio, diciamo così, frufru. Ho riportato le maglie a 40 come da principio, quindi eravamo partiti da 40 maglie, arrivati a montare 157 maglie e siamo tornati di nuovo ad avere 40 maglie sul ferro. Adesso portiamo queste 40 maglie a 41 maglie, quindi andiamo semplicemente ad aumentare una maglia. Perché? Per il semplice motivo che quando andremo poi a cucire avremo un bordo più lineare. Quindi abbandoniamo adesso, no scusate, non abbandoniamo i ferri ancora, continuiamo con i 3,5, scusate, e proseguiamo in questo modo. Allora, andiamo a fare un elastico 1-1, cioè andiamo a fare un diritto e un rovescio. Partiamo dal rovescio e quindi andiamo a fare in questo modo. Lavoreremo un rovescio e un diritto. Un rovescio. E adesso andiamo semplicemente a aumentare una maglia. Quindi cosa facciamo? Solleviamo questo filo, lo portiamo sul ferro di sinistra e lo andiamo a lavorare a diritto ritorto, in modo tale che poi non mi crei un buco dall'altra parte. Quindi andiamo a fare semplicemente un diritto ritorto, quindi prendiamo la maglia da dietro e andiamo a fare un diritto ritorto, ok? Quindi di nuovo un rovescio e un diritto. Abbiamo portato le maglie praticamente a 41, ok? Un rovescio e un diritto. Proseguiamo in questo modo, cioè alternando un rovescio a un diritto, fino ad arrivare alla fine. L'ultimo ferro naturalmente è l'ultima maglia naturalmente è a rovescio. Il secondo ferro andiamo semplicemente a lavorare le maglie come si presentano, quindi dove vediamo una V, che sarebbe questa, noi sappiamo che questo sarà un diritto. Dove vediamo questa specie di gobbetta, sappiamo che è un rovescio, quindi andiamo a fare un diritto e un rovescio, un diritto e un rovescio, un diritto e un rovescio. Proseguiamo in questo modo anche per il secondo ferro fino alla fine del ferro. Allora, tecnicamente dobbiamo avanzare in questo modo per circa 7 cm, però prima di fare tutto questo dobbiamo ovviamente lavorare con le perline che vi ho fatto praticamente sistemare prima all'interno del filo. Quindi adesso le andiamo praticamente a recuperare, quindi portiamo su le nostre perline.
in questo modo, perché adesso nel terzo ferro inizieremo a lavorare con queste. Allora, prima di lavorare con le perline, vi faccio vedere uno schema che ho preparato per voi. Allora, abbasso un attimo la telecamera così lo vedete meglio. Allora, posizioneremo le perline lungo i ferri 3, 7, 11 e 15, ok? Quindi una volta arrivate al ferro 3 iniziamo ad utilizzare le perline. Dove posizioniamo le perline? All'interno di queste maglie, cioè terza maglia, settima maglia, undicesima maglia, quindicesima, diciannovesima, ventitreesima, ventisettesima, trentunesima, trentacinquesima e trentanovesima. Ok? Questo delle maglie è uguale per tutti i giri dove metteremo ovviamente le perline. Cambiano ovviamente i ferri, quindi le posizioniamo al terzo ferro, al settimo, all'11 e al 15. Adesso magari vi segnate questo e andiamo insieme a farlo. Allora, siamo arrivati, come abbiamo detto, al terzo ferro, quindi dobbiamo posizionare la perlina alla terza maglia. Per cui cosa andiamo a fare? Andiamo semplicemente a lavorare in questo modo. Andiamo a fare un rovescio, un diritto, e sono 2, e al terzo ferro, cioè scusate, alla terza maglia, quindi alla terza maglia, noi andiamo a mettere la perlina. Quindi posizioniamo la perlina in questo modo, dobbiamo andare a fare un rovescio, quindi posizioniamo il filo all'indietro, ok, sul davanti del lavoro, e andiamo a fare semplicemente un rovescio, posizionando la perlina davanti e andiamo a fare semplicemente una maglia rovescia. E abbiamo in questo modo incastrato la perlina. Ok? Proseguiamo. Dobbiamo arrivare alla settima maglia per posizionare l'altra perlina. Quindi abbiamo detto rovescio, quindi sono 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Quindi posizioniamo la perlina e andiamo a fare semplicemente un rovescio. In questo modo. Ok? Dobbiamo arrivare all'11esima, quindi abbiamo detto 7, 8, 9, 10 e 11. Quindi posizioniamo la perlina e andiamo a lavorare l'11esima maglia, quindi in questo modo, al rovescio. Ok? E abbiamo posizionato la perlina 3, 7, 11. Adesso proseguiamo con 15, 19, 23, 27, 31, 35 e 39. Ok? Ci vediamo alla fine. Allora, una volta posizionate praticamente tutte le perline, svoltiamo il lavoro e siamo praticamente al quarto ferro e andiamo a lavorare semplicemente come si presentano le maglie, quindi andiamo a fare un diritto dove troviamo un diritto e un rovescio dove troviamo un rovescio, quindi diritto e rovescio alternati, quindi procediamo in questo modo, ovviamente fino ad arrivare alla fine del ferro. Allora abbiamo terminato il quarto ferro. Adesso dobbiamo andare a fare il quinto e il sesto normalmente e poi al settimo ferro, ok? Quindi siamo qua, ok? Al settimo ferro andiamo praticamente a ripetere lo schema delle perline, ok? Poi procediamo con 8, 9, 10. All'11esimo ritorniamo con lo schema delle perline, proseguiamo fino al 15esimo ferro e schema delle perline. Quindi ci troviamo tecnicamente al 16esimo ferro. Allora, come potete vedere io ho proseguito
seguendo ovviamente questo schema. Quindi in questo caso io sono arrivata al 15°, per cui adesso andiamo a fare il, diciamo così, ferro di ritorno e quindi il 16°. Andiamo semplicemente a fare un diritto ed un rovescio, un diritto ed un rovescio, ovviamente seguendo sempre lo schema dell'elastico fino alla fine del ferro. Adesso, così come ho iniziato, vado a fare 17° e 18° ferro, dopodiché andiamo a creare il nostro guanto. Quindi cosa andiamo a fare? Andiamo di nuovo a 17° ferro, di nuovo rovescio e diritto alternati fino alla fine del ferro. 18° ferro, andiamo di nuovo a fare l'elastico, quindi diritto, rovescio, diritto, rovescio, e siamo arrivati praticamente ad avere 18. Questa penna non scrive bene, scusate, perché ecco, 18 ferri, ok, totali, per avere praticamente l'elastico. Quindi elastico sono 18 ferri totali. Allora va da sé che questi 18 ferri ovviamente mi serviranno per creare l'altro guanto di destra. Allora, per quanto riguarda questo elastico, noi abbiamo terminato. Quindi abbiamo fatto un elastico di circa, mettiamo così lo vedete meglio. Allora, abbiamo fatto un elastico di circa 6 centimetri e mezzo, ok? Adesso non dobbiamo far altro che eliminare il ferro del 3,5, non ci serve più, quindi passiamo ai ferri del 4 e iniziamo a lavorare in questo modo. Allora, andiamo semplicemente a suddividere il nostro lavoro, perché andiamo a fare praticamente il guanto vero e proprio. Allora, il guanto di sinistra, ok? Della mano sinistra. Quindi avremo bisogno di alcuni marker, possibilmente di colori diversi, in modo tale che così andiamo a suddividere il lavoro ancora meglio. Allora, per prima cosa abbiamo detto che abbiamo sul ferro 41 maglie, quindi la prima cosa da fare è portare di nuovo le maglie a 40 e non più a 41. Le 41 le avevamo messe proprio per andare poi a fare una cucitura più pulita, quindi adesso torniamo a 40 maglie. Iniziamo a suddividere il lavoro in questo modo, cioè andremo a fare un tot di maglie partiranno per il palmo della mano, un tot per ovviamente il pollice e un altro tot ovviamente per la parte superiore della mano. Quindi per prima cosa andiamo a fare 16 maglie e le suddividiamo in questo modo. Andiamo a fare 2 maglie, le dedichiamo al vivagno, quindi vi lascio qui sopra il link che vi riporta al vivagno. Quindi passiamo la maglia di vivagno, sono 1, 2, dopodiché proseguiamo in questo modo. Andiamo a fare a diritto le maglie, quindi sono 1, 2, 3, 4 e poi, visto che dobbiamo riportare le maglie a 40, andiamo a fare 2 maglie insieme a diritto, così eliminiamo una maglia. Ok, quindi proseguiamo con 16 maglie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16. Quindi abbiamo adesso 16 maglie. Posizioniamo un marcatore
E queste 4 maglie che andiamo a fare, allora queste 16 sono del palmo, ok? Adesso le 4 che noi andiamo a fare all'interno di questo marker serviranno per la circonferenza del dito. Quindi andiamo a fare 4 diritti, quindi 1, 2, 3 e 4. Posiziono il marcatore. Adesso andiamo semplicemente a fare la parte superiore, ok? E la suddividiamo in questo modo. Allora, io ho utilizzato un motivo che è formato esattamente da 15 maglie, quindi andiamo a fare in questo modo. Andiamo a fare un diritto, dopodiché prendiamo un marcatore e inizia il mio motivo. Quindi andiamo a fare un rovescio, 3 diritti, 1, 2 e 3. E questo motivo è formato da 8 ferri, quindi questo sarà il primo ferro, quindi è formato da un rovescio, 3 diritti, 2 maglie insieme a diritto, 2 diritti, un gettato e un rovescio, un gettato e 2 diritti, 1 e 2. Una diminuzione semplice, quindi sposto sul ferro di destra una maglia senza lavorare, lavoro la seconda maglia diritto, a cavallo la prima sopra la seconda. 3 diritti, 1, 2, 3 e un rovescio. E questo è il mio motivo. Vado praticamente a mettere un marcatore e chiudo con il vivagno. Quindi le ultime 2 maglie vanno al vivagno. Giro il lavoro e andiamo a fare tutte le maglie a rovescio ad eccezione di alcune. Quindi andiamo a fare 2 maglie a rovescio che sono le maglie del vivagno, passo il marcatore, vado a lavorare un diritto, 7 rovesci, quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Proseguo con un diritto e 7 rovesci. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. E un diritto. Passo il marcatore, vado a fare un rovescio, ripasso il marker e tutte queste maglie, cioè le maglie del pollice e le maglie del palmo della mano, vanno tutte a rovescio. Facciamo questo giro insieme. I successivi li andrete a fare da soli. Quindi, tanto queste maglie sono sempre a maglia rasata, quindi diritto e rovescio. In questo caso siamo sul rovescio del lavoro e le maglie vanno lavorate a rovescio, compresi ovviamente i 2 di vivagno. Il terzo ferro va da sé che tutte queste maglie fino a questo marcatore vanno lavorate a diritto. Quindi andiamo a fare il vivagno e tutto il ferro a diritto fino al marcatore. Quindi proseguiamo a diritto fino ad arrivare a qui, ok? Arrivata al marker, sposto il marcatore, vado a fare un diritto, sposto il marker e inizia praticamente il terzo ferro del motivo. Vado a fare un rovescio, 2 diritti, 1 e 2, 2 maglie insieme a diritto, 2 diritti, un gettato, un diritto, un rovescio,
un diritto, un gettato, 2 diritti, 1 e 2, una diminuzione semplice, 2 diritti e un rovescio. Sposto il marcatore e ovviamente il vivagno. Il quarto ferro vado a fare 2 rovesci di vivagno, sposto il marker, un diritto, 7 rovesci, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, un diritto, 7 rovesci, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7, un diritto, un rovescio e tutte queste maglie a rovescio fino alla fine del ferro. Quinto ferro, vado a fare tutte le maglie a diritto fino al marcatore, sposto il marker e vado a fare un altro diritto, dopodiché proseguo con un rovescio. Il quinto ferro del motivo ovviamente è formato da un rovescio, un diritto, 2 maglie insieme a diritto, 2 diritti, quindi 1 e 2, un gettato, 2 diritti, un rovescio, 2 diritti, un gettato, 2 diritti, una diminuzione semplice, un diritto e un rovescio. Sposto il marker e ovviamente il vivagno. Il sesto ferro, andiamo a fare il vivagno che è al rovescio sul rovescio del lavoro, quindi andiamo a fare 2 rovesci, spostiamo il marcatore, andiamo a fare un diritto, 7 rovesci, quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, un diritto e 7 rovesci, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Andiamo a fare un diritto, sposto il marcatore, un rovescio, marker e di nuovo tutte le maglie a rovescio fino alla fine del ferro. Settimo ferro, vado a fare tutte le maglie a diritto fino al marcatore, sposto il marker, vado a fare un diritto, sposto il marker e inizia il motivo, quindi andiamo a fare un rovescio, 2 maglie insieme a diritto, 2 diritti, 1 e 2, un gettato, 3 diritti, 1, 2 e 3, un rovescio, 3 diritti, 1, 2 e 3, un gettato, 2 diritti, una diminuzione semplice e un rovescio e ovviamente il vivagno. L'ottavo e ultimo ferro del motivo, quindi adesso dobbiamo solamente riandare a ripetere tutti i ferri, andiamo a fare 2 rovesci di vivagno, spostiamo il marcatore, andiamo a fare un diritto, 7 rovesci, quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7, un diritto, 7 diritti e rovesci, 4, 5,
6 e 7 e un diritto. Proseguiamo tutto a rovescio fino alla fine del ferro. Adesso il motivo è praticamente terminato, quindi non dobbiamo far altro che ripetere di nuovo questi 8 ferri. In sostanza dobbiamo arrivare esattamente ad avere 6 centimetri, ok? Quindi sostanzialmente io andrò a ripetere un altro motivo fino ad arrivare ovviamente a 6 centimetri. Allora io ho proseguito, ho fatto un altro motivo, quindi sono arrivata praticamente a 6 centimetri. Siamo esattamente qua per l'esattezza, quindi lo faccio vedere dalla mano sinistra visto che stiamo lavorando su questa. Quindi abbiamo fatto 6 centimetri, ok? Adesso cosa facciamo? Andiamo semplicemente a lavorare gli aumenti per iniziare a creare ovviamente il pollice. Quindi che cosa facciamo? Facciamo in questo modo. Il palmo della mano resta uguale, quindi noi andiamo semplicemente a fare tutte le maglie a diritto, ok? Quindi semplicemente tutto diritto, fino ovviamente ad arrivare a questo marcatore che mi segnala il pollice. Arrivata al pollice, cosa faccio? Sposto il marcatore e vado ad aumentare una maglia. Semplicemente l'aumento in questo modo. Vado a fare un cappietto. In questo modo lo sposto sul ferro di destra e tiro semplicemente. E ho formato una maglia. Lavoro a diritto tutte le 4 maglie restanti e arrivata alla fine vado ad aumentare di un'altra maglia, quindi vado a fare un altro cappietto, infilo nel ferro e proseguo. Ovviamente a diritto vado a fare un rovescio e di nuovo il primo ferro del motivo, quindi vado a farmi 3 diritti, 2 maglie insieme a diritto, 2 diritti, un gettato, un rovescio, un gettato, 2 diritti, una diminuzione semplice, 3 diritti e un rovescio. Scusate, 3 diritti, 3 e un rovescio e ovviamente il vivagno. Il secondo ferro andiamo a farlo insieme e quindi allora sì, andiamo a farlo insieme e poi vediamo dopo. Allora andiamo a fare ovviamente 2 rovesci di vivagno, dopodiché proseguiamo con un diritto, 7 rovesci, quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7, un diritto, 7 rovesci, un diritto, sposto il marker, vado a fare un rovescio e adesso mi ritrovo qui dove c'era il pollice. Allora, dove io ho fatto l'aumento, se vedete, si crea un buco, ok? Affinché io non possa, cioè non crei più questo buco, devo prendere la maglia non a diritto, non a rovescio in questo modo, ma bensì a rovescio ritorto. Quindi cosa vado a fare? Vado a prendere la maglia in questo modo. Ok, naturalmente sposto il filo in avanti per andare a fare il rovescio, la prendo così, cioè a rovescio ritorto e il buco non si crea più. Proseguo fino all'altro aumento, mi ritrovo qui con questo buco, quindi vado a prendere la maglia a rovescio ritorto ed elimino il buco. Ovviamente proseguo tutto a rovescio fino alla fine del ferro.
ok? Mi ritrovo di nuovo sul davanti del lavoro, quindi cosa vado a fare? Vado a fare tutto a diritto fino a questo marcatore e poi proseguo di nuovo con degli aumenti, quindi un aumento a destra e un aumento a sinistra. Quindi andiamo a diritto fino a qui e poi vi faccio vedere. Allora, arrivata praticamente di nuovo al marcatore del pollice, vado a ripetere di nuovo il cappietto e quindi aumento. Tutto a diritto fino alla fine del ferro, diciamo, cioè fin dove arrivo con il marcatore, e di nuovo cappietto e aumento. Allora, l'aumento va fatto solo a diritto, ok? Sulla parte del dietro andiamo a lavorare queste maglie a rovescio ritorto e facciamo un totale di 14 aumenti e poi ci incontriamo. Allora, sono arrivata praticamente ai miei aumenti nel pollice ed esattamente sono 12 e non 14 come vi ho detto inizialmente, vi chiedo scusa. Quindi, allora, li contiamo insieme. Gli aumenti sono 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Ok? Adesso cosa facciamo? Andiamo semplicemente a lavorare sul pollice, ok? Allora, per prima cosa mettiamo un marcatore dove c'è ovviamente il pollice, in modo tale che io sappia da dove devo partire a contare. Poi lavoriamo in questo modo. Allora, andiamo a fare ovviamente il palmo della mano, che è tutto a diritto, quindi andiamo tutto a diritto fino ovviamente ad arrivare al marker che mi indica il pollice. Ok? Una volta arrivata al pollice, cosa faccio? Vado semplicemente a lavorare in questo modo. Vado a fare un rovescio e una maglia la passo senza lavorare. Questo sarà il mio vivagno. Dopodiché proseguo tutto a diritto fino alle ultime 2 maglie e mi fermo, perché poi lì andrò a fare il vivagno. Ok? Questo mi servirà ovviamente per andare poi a cucire le 2 parti, quindi sposto una maglia senza lavorare sul ferro di destra e l'ultima la lavoro a rovescio. Ovviamente il marker del pollice non mi serve più, giro il lavoro e vado a lavorare tutte le maglie a rovescio fino alla fine. Giro il lavoro, mi ritrovo sul davanti e di nuovo proseguo in quel modo, cioè vado a fare un rovescio, una maglia la passo e vado tutto a diritto fino alle ultime 2. Passo e vado a rovescio. Rigiro il lavoro e di nuovo tutte le maglie a rovescio. Io ho posizionato in questo caso un altro, le maglie in un altro ferro in modo tale da farvi vedere dove dobbiamo arrivare. Ho proseguito per circa praticamente 5 centimetri e mezzo, quindi siamo quasi a 6 e adesso andiamo semplicemente a chiudere le maglie. Vi faccio vedere come.
Allora vado semplicemente a lavorare in questo modo, cioè andiamo a fare 2 maglie insieme a diritto per tutto il ferro. In questo modo. Ok? Una volta arrivata alle 2 maglie insieme a diritto per tutto il ferro, giro il lavoro, vado a lavorare a rovescio, sposto adesso sul davanti del lavoro queste 2, 4, 6 maglie praticamente su su un ago, però prima vado a tagliare il filo in questo modo, quindi lasciate un bel pezzettino di filo perché poi andremo a cucire. Quindi taglio il filo, prendo un ago, naturalmente infilo l'ago nel ferro e poi, cioè nel filo, scusate, poi mi prendo tutte le maglie, come quando facciamo un po' i cappellini, le passo sull'ago e la chiudo in questo modo e ho creato il pollice. Naturalmente adesso cosa dovremo andare a fare? Dovremo andare semplicemente a cucire queste 2 parti. Lo lasciamo in sospeso perché naturalmente non andiamo a farlo adesso, quindi potete metterle anche in questo modo e adesso andiamo e proseguiamo. Allora potete decidere di fare in questo modo, o andiamo a cucirlo, mi sa che andiamo a cucirlo adesso così vedete più o meno come si fa. Quindi come vi ho insegnato, come vi ho sempre insegnato, vi ho fatto fare anche il bordino apposta. Andiamo semplicemente a cucire in questo modo. Adesso qui c'è il filo perché ho aggiunto il... Allora, cosa andiamo a fare? Dobbiamo infilare semplicemente l'ago all'interno delle maglie. Quindi ci colleghiamo da questa parte, semplicemente, quindi dove vediamo le V, cioè le prime V, quindi andiamo semplicemente da questa parte e iniziamo a cucire. Prendiamo da questa e tiriamo. Ci spostiamo qui, in questa V, e andiamo. Vi abbasso un po' la telecamera così riuscite a vedere. Ok? Poi ci spostiamo qui e cuciamo in questo modo. Ritorniamo qua in questa V e così. Proseguiamo da questa parte e continuiamo a cucire fino ad arrivare ovviamente alla fine. Ok? È un lavoro che potete fare adesso, sul momento, oppure anche dopo. Io lo sto facendo adesso giusto per farvi vedere come dovete andare a fare. Potete scegliere di farlo anche successivamente, questo passaggio. Ok? E proseguite in questo modo ovviamente fino ad arrivare alla fine. Allora, io ho cucito fino alla fine il pollice praticamente e adesso, scusate, andiamo semplicemente ad aggiungere il filo e proseguiamo sia con il palmo della mano che con la parte ovviamente superiore fino ad arrivare alla punta di queste dita. Allora, per prima cosa vado ad aggiungere il filo in modo tale che così vediamo come fare. Allora, vado a fare semplicemente un diritto da questa parte, sposto il marker
e vado a fare il motivo. Allora, nel mio caso devo ricominciare da capo, quindi vado a fare un rovescio e ricomincio dal ferro numero 1. Quindi vado a fare semplicemente di nuovo 3 diritti, 2 maglie insieme a diritto, 2 diritti, un gettato e un rovescio, un gettato e 2 diritti, una diminuzione semplice, 3 diritti e un rovescio e ovviamente il vivagno. Adesso il secondo ferro dobbiamo andare ad unire ovviamente questa parte a questa. Quindi cosa facciamo? Andiamo a fare ovviamente le maglie di ritorno, andiamo a fare 2 rovesci come abbiamo fatto fino adesso, un diritto, 7 rovesci, quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7, un diritto, 7 rovesci, un diritto e adesso andiamo ad unire praticamente questa parte a questa. Quindi uniamo semplicemente in questo modo con un rovescio e proseguiamo con tutte le maglie a rovescio. Adesso, terminato questo ferro, il lavoro è abbastanza semplice perché non dobbiamo far altro in questo momento che proseguire il palmo della mano tutto a diritto e proseguire ovviamente con questo motivo qui. L'unica cosa che dobbiamo fare è semplicemente arrivare a circa 11 centimetri, ok? Quindi da qui, cioè da dove siamo partiti col pollice, dobbiamo arrivare ad avere 11 centimetri, ok? E poi andiamo a chiudere le maglie. Allora, io ho proseguito fino a circa, adesso lo vediamo insieme, e comunque sono andata avanti per 3 motivi, quindi 1, 2 e 3. Adesso guardiamo insieme quanto più o meno siamo, a quanto più o meno siamo arrivati, a circa 11 centimetri, come vi avevo detto. Quindi io adesso ho posizionato il ferro in questo modo, quindi se noi mettiamo il guanto in questo modo possiamo anche tranquillamente vedere come ci dovrebbe rimanere. Quindi noi andiamo a mettere il pollice eccetera eccetera, vediamo che siamo più o meno arrivate in questo punto, ok? Quindi manca pochissimo a chiuderlo, perciò andiamo semplicemente a fare adesso la punta, ok? Quindi andiamo a fare la punta e vediamo come. Il primo ferro che andiamo a fare per chiudere le maglie andiamo a fare in questo modo: un rovescio e 2 maglie insieme a diritto ritorto, quindi prese da dietro, o semplicemente possiamo andare a fare una diminuzione semplice, quindi passiamo una maglia sul ferro di destra senza lavorarlo, lavoriamo un diritto e accavalliamo la prima sopra la seconda. Proseguiamo con 6 diritti, quindi 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Di nuovo 2 maglie insieme a diritto ritorto, quindi possiamo fare anche in questo modo. Continuiamo con 1, 2, 3, 4, 5 e 6.
Naturalmente togliamo il marcatore, non ci serve più, e andiamo a fare 2 maglie insieme a diritto ritorto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2 maglie insieme a diritto ritorto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, togliamo il marcatore che non ci serve più e andiamo a fare 2 maglie insieme a diritto ritorto e un rovescio. Il ferro successivo andiamo a lavorare tutte le maglie a rovescio, naturalmente, quindi andiamo a fare tutte le maglie a rovescio fino alla fine del ferro. Il terzo ferro andiamo a fare un rovescio e di nuovo 2 maglie insieme, cioè una diminuzione semplice, dopodiché proseguiamo con 1, 2, 3 e 4 diritti, 2 maglie insieme a diritto, 1, 2, 3, 4, 5, 2 maglie insieme a diritto, 1, 2, 3, 4, 5, 2 maglie insieme a diritto, 1, 2, 3, 4, 5, 2 maglie insieme a diritto ritorto e un rovescio. Giro il lavoro, vado a lavorare tutte le maglie a rovescio. Abbiamo sul ferro 26 maglie e adesso andiamo semplicemente a lavorarle in questo modo, cioè 2 maglie insieme a diritto ritorto, 2 maglie insieme a diritto, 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 2 maglie insieme a diritto per tutto il ferro praticamente. Ok? Quindi proseguiamo in questo modo fino ad arrivare alla fine. 2 e da questa parte le prendiamo a diritto ritorto. Ok? Giro il lavoro, vado a chiudere a rovescio, quindi 2 maglie insieme a rovescio, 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 2 maglie insieme a rovescio e un rovescio. Giro il lavoro e arrivata a questo punto vado semplicemente a lasciare un pezzettino di filo e lo vado poi a recuperare con l'ago. Quindi vado a infilare l'ago e come ho fatto per il pollice raccolgo semplicemente le maglie. Adesso prendiamo le maglie, chiaramente tiriamo il filo ed esce in questo modo
È chiaro che io adesso non vado a cucire da questa parte, io parto da sotto, quindi questo adesso lo lasciamo così. Noi andiamo semplicemente, io ho lasciato qui del filo inizialmente, quindi vado semplicemente a sganciarmi il filo, infilo l'ago e vado semplicemente a cucirmi tutto il perimetro. Allora, io qui vi avevo lasciato praticamente le maglie del vivagno, in modo tale che potevate avere praticamente il rovescio da questa parte e direttamente le maglie dove poter cucire. Stessa cosa ho fatto da questa parte. Quindi con una cucitura invisibile andiamo semplicemente ad agganciare le maglie e poi a seguire semplicemente tutto questo perimetro fino ad arrivare alla fine. Quindi, allora mi sono semplicemente agganciata qua, dopodiché devo tornare da questa parte e andare semplicemente a cucire in questo modo, perché sto andando a prendermi le maglie di qua perché sono del frufru, diciamo. Quindi ritorno qui, ritorno qua, e adesso semplicemente il frufru un pochino, ok, vado a cucire lungo questo perimetro, cioè lungo il vivagno che mi sono creata prima quando stavo lavorando, ok? Quindi come al solito andiamo a prendere la maglia di vivagno che è questa, quindi la V, mi sposto qui e poi mi sposto su questa. Semplicemente. E inizio a lavorare lungo tutto il tratto. Quindi mi prendo la mia V e mi sposto qui. Mi sposto in questa V. Io non so se si... Allora, lo facciamo vedere meglio. Dunque, allora, qui abbiamo queste V. Queste V rappresentano praticamente il vivagno che ho fatto prima e quindi la maglia dove devo andare a cucire. Quindi entro all'interno di questa V e vado a cucire. Mi sposto da questa, entro dentro questa V e vado a cucire. Mi sposto da questa parte e di nuovo, quindi proseguo in questo modo per tutto il perimetro del guanto. Allora, arrivata praticamente all'altezza quasi della fine del guanto, quindi qui io ho proseguito tutta nella cucitura, quando arrivo qui su praticamente continuo tranquillamente a prendere le maglie fino ad arrivare fino a su praticamente. Ok, in questo caso qui avevamo l'ago, ok,
ok, che avevamo tirato da prima. Quindi cosa faccio? Faccio semplicemente questo gioco. Prendo questa maglia con questa, le tiro in questo modo, le faccio rientrare dentro il guanto praticamente, ok? Spingo fuori. Queste che invece ho cucito semplicemente prima, le unisco da questa parte, faccio entrare anche quest'ago praticamente, ok, quindi sul dietro, cioè all'interno del lavoro, mi ritrovo con questi due fili. Semplicemente faccio così, tolgo l'ago da tutti e due i fili e li vado tranquillamente a stringere. Con l'ago poi prendo il filo e lo nascondo in questo modo, ok? Taglio perché tanto non mi serve più. Faccio la stessa cosa con questo. Vado a nascondere il filo. Che tanto non mi serve. E taglio. Naturalmente faccio la stessa cosa anche per questi fili interni se avete aggiunto lana come me. Tolgo ovviamente questo che non mi serve più. Giro il lavoro. Questo è il guanto di sinistra, è praticamente terminato e questo è il risultato. Questo è praticamente il risultato finito, terminato. Ok? Quindi si presenta in questo modo. Qui abbiamo la striscia a rovescio che abbiamo già fatto precedentemente, abbastanza largo per poter muovere ovviamente la mano. E questo è il risultato. Allora, per fare il guanto di sinistra, non dobbiamo, cioè scusate, di destra, perché questo è il sinistro, non dobbiamo far altro che ripetere la stessa cosa, identica, però in maniera speculare. Vi faccio vedere come impostare il lavoro per quanto riguarda, in maniera speculare, per quanto riguarda il guanto di destra, perché noi abbiamo fatto il guanto di sinistra. Allora, per quanto riguarda il guanto di destra è identico a quello di sinistra, l'unica cosa che andiamo a cambiare è la posizione ovviamente delle maglie per quanto riguarda ovviamente l'inizio e la fine del guanto. Mentre per quello di sinistra abbiamo iniziato dal palmo della mano, per il guanto di destra si parte dal sopra della mano, ok? Quindi che cosa andiamo a fare? Ovviamente utilizziamo sempre i ferri del numero 4 e andiamo a lavorare in maniera speculare, cioè partiamo ovviamente dalla fine del lavoro per quanto riguarda il lavoro che abbiamo fatto dalla parte sinistra. Quindi cosa andiamo a fare? Andiamo a fare semplicemente il vivagno e poi partiamo subito con il motivo. Quindi andiamo a fare un rovescio. Allora facciamo così, mettiamo anche in questo caso il marcatore, quindi andiamo a fare le maglie di vivagno, il marker, quindi inizia il motivo, perciò andiamo a fare un rovescio, 3 diritti, 1, 2 e 3, 2 maglie insieme a diritto, 2 diritti, 1 e 2, un gettato e un rovescio,
un gettato e 2 diritti, 1 e 2, una diminuzione semplice e 3 diritti, 1, 2 e 3, un rovescio, posizioniamo il marker, lavoriamo un diritto, posizioniamo di nuovo il marker perché stiamo andando a fare praticamente, abbiamo fatto questa parte, quindi adesso andiamo a fare la circonferenza del pollice, quindi 4 diritti, per cui 1, 2, 3 e 4, di nuovo il marker e chiudiamo ovviamente con il palmo della mano, quindi andiamo a fare 16 diritti. Dobbiamo ricordarci di eliminare una maglia come abbiamo fatto dall'altra parte, quindi portare le maglie a 40, per cui andiamo a fare 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e 13 le prendo insieme, quindi diventa 12, 13, 14 e ovviamente chiudo col vivagno, 15 e 16. Adesso che cosa dobbiamo fare? Andiamo a fare ovviamente il ferro di ritorno e proseguiamo tutto a dritto uguale e identico a come abbiamo fatto per il guanto di sinistra. Il video è praticamente terminato e noi ci vediamo alla prossima. Ciao ciao!